Ragazzi, il video di oggi parlerà dell'installazione dei pannelli e l'allaccio al quadro elettrico che avete già visto nei video precedenti. È un momento importante perché praticamente siamo al video 8, siamo alla realizzazione di questo progetto 6 kW 48 volt. Alla fine ci sarà il video numero 9 che parlerà di tutti i settaggi, mi raccomando, questo è molto importante, i settaggi delle PEVER, i settaggi del BMS, le connessioni della batteria. Insomma, sarà un video, il 9, che riguarderà molti aspetti tecnici importanti per culminare la realizzazione di questo impianto. E il 10 l'abbiamo già stradetto, sarà la pala eolica in sintesi insieme a tutto l'impianto. Vedremo poi dei video specifici sulla pala eolica che descriveranno tutti gli step anche di trasformazione della corrente da trifase a positivo e negativo adatta, ovvero idonea per le batterie LiFePO 4. Bene, buona visione ragazzi, iscrivetevi al canale se è vostra volontà. Andiamo avanti. Partiamo in quarta e partiamo subito dal muro verticale e tetto orizzontale. Qui installeremo i pannelli con l'inclinazione sul muro e poi sul tetto gli altri in posizione piana. Vediamo subito quindi la prima fase, il posizionamento dei pannelli ancorati così a 30 gradi sul muro. Per poter posizionare i pannelli inclinati già su muro verticale e pavimento, foriamo e mettiamo un fisher già all'angolazione giusta, dopodiché metteremo le varie rondelle e i vari bulloni. Quindi andremo a posizionare una rondella che va sotto, dopodiché metteremo la barra nella posizione giusta, andremo a mettere un'altra rondella sopra grande che vada a coprire tutta la superficie in modo da essere avvitata bene e poi andiamo a avvitare. In questo modo si ha già il suo posizionamento che accoglie già i pannelli con la giusta angolazione. Questa è una barra da 3 metri, quindi terrà 3 pannelli di qua, 3 pannelli di là, quindi 6 e il doppio verrà posizionato, quindi 12, uno davanti all'altro. Ho fermato subito il video perché in questa prima fase avete già visto nel fai da te un risparmio enorme. Ora, nel mio canale ci sono anche i link per comprare le staffe in alluminio con i perni, con i supporti, ma per chi volesse risparmiare e ha la possibilità di fare un impianto così, conviene comprare queste barre a C in lamiera zincata, grosse, che durano tantissimo, e abbiamo barre da 3 metri. Non andiamo a spendere pezzi di alluminio per un pannello, per 2 pannelli che costano veramente tanto. Allora, all'insegna del risparmio andiamo a utilizzare queste barre e le mettiamo sia sopra il pannello che sotto il pannello. In questo modo abbiamo dei costi ridotti, una buona efficienza perché la tenuta è potentissima e vanno bene sia per il tetto che per i muri, tetti piani, tetti a falda, anche per quanto riguarda le tegole. Basta prendere le staffe giuste, lo vedremo nei prossimi video, le varie configurazioni che sono possibili. Quindi qui già nel fai da te abbiamo un risparmio notevole di soldi su quella che è la struttura di sostegno dei pannelli. Andiamo avanti ragazzi. Quando acquistiamo le connessioni MC4 dobbiamo prestare attenzione a una cosa importante. Noi acquistiamo i 2 connettori e uno è negativo e l'altro positivo, ovvero questo è positivo e questo è negativo. Ma quando facciamo una prolunga le cose cambiano, ovvero questi 2 connettori li abbiamo sui pannelli. Questo sul pannello è il connettore positivo, questo è il connettore negativo. Quindi quando dobbiamo fare una prolunga non possiamo innestare sul positivo questo perché è già il positivo del pannello, allora innesteremo questo. Ecco che a volte ci possiamo sbagliare, cioè se dobbiamo connettere il cavo negativo come di solito facciamo, non possiamo mettere questo sul negativo del pannello. Ecco che si invertono. Per le prolunghe bisogna usare il connettore MC4 positivo innestato con il cavo negativo e al contrario useremo il connettore MC4 negativo innestato con il cavo positivo. In questo modo riusciamo a realizzare la prolunga, perché sennò ci troviamo con i cavi al contrario. Ovviamente la cosa importante è anche considerare che nel cavo positivo dove attacchiamo il diodo di blocco, ebbene questo diodo sarà attaccato al cavo positivo, dove? Di qua, è quello che dicevo con lo stesso MC4 negativo.
Quindi abbiamo dal pannello fotovoltaico, questo è l'uscita del positivo, lo inseriremo nel diodo MC4 in questo modo e poi dall'uscita, vedete, che continua il positivo del pannello, attaccheremo la prolunga e a questa prolunga ci andrà il cavo appunto positivo. Quindi alla fine questa è la catena che dobbiamo fare in uscita dal pannello. Pannello, diodo MC4 di blocco, connettore negativo con il cavo rosso positivo. Attenzione anche a un'altra cosa, che mentre inserite, ovviamente questi sono nudi, no, di plastica, dobbiamo inserire a questo punto i contatti. Bene, idealmente questo contatto, vedete che uno è maschio e l'altro è femmina, ok? Perché uno entra nell'altro. Ebbene, non facciamo anche qui l'errore, che poi è anche difficile da tirar fuori, cioè questo maschio va inserito nella femmina, perché è esattamente la prolunga di quell'altro. Quindi, in realtà, questo maschio avrà dentro la femmina, perché è questo col suo tubicino che andrà a ricevere questo con il suo tubicino maschio. Spero di non essere stato complesso, comunque lo vediamo in questa prolunga col diodo di blocco. Vedete che qua all'interno, vediamo se riesco ad arrivare con la lampada, qui all'interno non ce la faccio, c'è praticamente il maschio, vedete, questa è la femmina, ma all'interno c'è il maschio, vedete, e dall'altro lato c'è esattamente la femmina. In questo modo riuscite a legare il cavo in maniera appropriata, se no, se sbagliate, perché per entrare entrano, ma se mettete la femmina con la femmina, alla fine vi trovate che non si combaciano le connessioni. Ecco, questo è un aspetto che avreste comunque capito sbagliando, ma in questo modo vi salvate almeno un MC4, che se no non sarebbe riuscito a uscire il perno, perché c'ha dei fermi, vedete, qua c'ha delle alette in questo punto, che quando innestate fanno clic e non escono più. Come espresso nei video, per quanto riguarda i cavi, si può scegliere se solo crimpare o anche saldare. A volte saldo, a volte crimpo, dipende un po' dalla situazione generale. Diciamo che sui cavi grossi, molto grossi, solari da 50 mm quadri, 25-16, eccetera, crimpo e basta, perché i terminali sono sostanziosi. In questo caso, con questi terminalini così piccoli, fatti di lamierino, di alluminio, veramente con poca consistenza, non mi fido solo di questa crimpatura, anche perché, in questo caso li ho semplicemente stretti, anche perché con il fotovoltaico questi sono all'esterno, quindi sono soggetti al clima, all'umidità, e potrebbero ossidarsi e nel tempo perdere il loro contatto, diventando appunto verdi, classico verde rame. Allora cosa faccio? Li saldo. Li saldo, ovvero uso lo stagno con la mia pasta salda. Lo sapete ormai che io sono un po' vintage e non sono un amante del cavo con pasta salda inglobata. Uso il mio saldatore e vado a posizionare lo stagno sulla zona, scaldando tutta la superficie. Faccio camminare lo stagno. Adesso chiaramente per la realizzazione video c'è qualche difficoltà tecnica, però stiamo andando avanti così, in modo da saldare il rame a questo lamierino di contorno. Una volta saldate anche le giunzioni, ecco qua, vi faccio vedere, la saldatura è semplice, perfetta, e a questo punto non c'è ossidazione, non c'è distacco, perché anche il lamierino è ovviamente ben saldato al rame stesso. A questo punto, come avevo menzionato, usando il connettore MC4 maschio, usando il cavo negativo, usando il perno femmina, vado a inserirlo nel maschio, dove dentro c'è anche la controguarnizione che stringendo si va a bloccare. Insisto finché sento all'interno il blocco del
del perno. Perfetto, non so se l'avete sentito, si sente un tac, dopodiché metto la controchiusura che va a stringere e dilatare la gomma interna, stringo tenendo fermo questo, non deve girare questo, ma perché questo è connesso col filo, oramai va girato questo. Quando arrivo a 0, basta, tutte le guarnizioni sono in tenuta, sia dietro che davanti, e abbiamo il cavo maschio con l'attacco femmina. Non facciamo questo errore di posizionare questo all'interno, perché sennò avremo la problematica. Questo andrà sul negativo e insieme si incastreranno, così vedete. Questa è la connessione perfetta in ingresso. Cavi saldati. E questo è il negativo prolungo, ovviamente. La stessa cosa avverrà quindi con il cavo positivo, dove abbiamo montato il maschio. Andremo a saldare. E andremo a chiudere anche questo terminale. Classico tac. Ecco pronti a questo punto entrambi i cavi, le prolunghe, che saranno quelle che andremo a posizionare, ad agganciare sulla stringa. Quindi questa sarà agganciata sul negativo primo della stringa, al terzo pannello, che saranno connessi insieme, metteremo questo al positivo e scenderemo fino al nostro quadro fotovoltaico di controllo, dove ci sono i vari fusibili, scaricatori di tensione e il magnetotermico. Avete visto, non è complesso, ma perché mi sono dilungato un po' facendovi proprio vedere questo? Perché se vi immaginate nel vostro laboratorio, nel vostro garage o a casa vostra che a fronte dei 12, 15, 20 pannelli, 24 che volete mettere, preparate tutte le prolunghe e iniziate a innestarle, eccetera, vi accorgete di aver fatto il contrario, quando arrivate su che mettete il cavo positivo là dove non entra perché avete montato il connettore MC4 contrario, dovete smontare tutto, e dal tac che avete sentito questi MC4 non si possono smontare, li dovete rompere o dovete modificarli, perdete l'ermeticità, l'innesto baionetta, potete rompere una delle guarnizioni O-ring e quindi alla fine è un lavoro fatto male. Ecco perché ci tenevo proprio a fare questa cosa semplice che gli addetti ai lavori, molti di voi che già sanno fare, dicono vabbè, io lo so, però ad oggi con queste migliaia di iscritti, tanti voi appassionati che cominciano a montare queste cose qua potrebbero fare l'errore. Una cosa importante, questo è il cavo positivo, quindi qua adesso ci andrà il diodo di blocco e dopo il cavo positivo del pannello. Abbiamo quindi fatto la prima stringa e andando avanti così le realizziamo tutte e questi cavi poi andranno a scendere e adesso vediamo direttamente sul quadro fotovoltaico. Ecco ragazzi il posizionamento dei 12 pannelli, 6 a muro e 6 per terra. Ve lo dico già dai test effettuati, quelli a terra ricevono la pioggia con la classica sabbia del Sahara e quindi vanno a impolverarsi, vanno a riempirsi di piccole sporcizie, invece ovviamente quelli verticali vanno a lavarsi perfettamente. Ecco perché andrò a costruire dei sostegni, ovvero dei blocchi di cemento con all'interno una barra filettata da 8 che andrà a rialzare i pannelli in modo da dare un'inclinazione che ovviamente non dovrà fare ombra sui pannelli posti sul muro e nel contempo dovrà alzarli in una maniera tale per cui riescano a prendere il sole in maniera perpendicolare.
Ora, non c'è bisogno che ve lo dica, è ovvio che i pannelli con un'inclinazione rivolta al sole siano più redditizi. Perché ho fatto questo impianto doppio? Proprio per fare questi test, per dimostrarvi che sul piano producono meno. Ma quanto meno? E questo è un motivo di riflessione molto seria. Perché? Quando siamo in estate e il pannello è rivolto al sole e il sole è molto alto, ebbene, questo pannello per terra produce molto. In certi momenti del sud Italia, con il sole a mezzogiorno, producono anche di più di quello, perché sono veramente quasi allo zenith. Invece quello, essendo rivolto verso i classici 35 gradi, prenderà il sole anch'esso di spicchio, possiamo dire. E a questo punto in estate va tutto bene. Ma il problema di questi per terra è l'inverno, dove il sole, passando per la terra molto basso, cosa succederà? Che andrà a sfiorarli questi, producendo veramente molto meno. I 2 mesi critici sono il dicembre e il gennaio, mentre questi, essendo impennati verso il sole, produrranno di più. Ora, perché quindi piazzare questi così? Quando non abbiamo tetto, quando non abbiamo possibilità, abbiamo solo un terrazzo, che facciamo? Perché se io su questo terrazzo, che non è vasto, non è grande, avessi posizionato questi e di rimpetto questi, sarei uscito dalla fascia di possibilità di ricevere sole, perché davanti a questi pannelli c'è un muro che in inverno mi crea un'ombra già verso l'1:30, 2. Allora ecco che sono dovuto stare vicino a quelli per poter utilizzare il sole. Insomma, sono delle ottimizzazioni che ognuno di voi sul suo specifico tetto, per la quantità di tetto, per l'esposizione a sud, per l'inclinazione, deve valutare. Quanti di voi hanno ad esempio un tetto piano e poi il muro? Pochi. Io ho utilizzato questo muro per piazzare i pannelli. Ora, vediamo un'altra soluzione. Quindi, se non posso metterli così perché in realtà rendono poco, ma attenzione, se abbiamo invece un tetto piano vastissimo, allora possiamo comprare tanti pannelli, produrremo meno, ma avremo veramente tanta superficie. Ma vediamo la soluzione che ho attuato per poter utilizzare anche su un tetto piano i pannelli, in questo modo ottimizzando questo tipo di superficie, che è totalmente diversa da un tetto a falda dove ci sono magari tegole o tetti in lamiera. Andiamo avanti col video. Ragazzi, giusto per realizzare il test ho semplicemente appoggiato sui mattoni, ovviamente ho messo un perno filettato in modo che sia affrancato in maniera fissa, giusto per fare un paio di settimane di prova, e il risultato è eccezionale perché i pannelli in questa posizione vengono perfettamente lavati dalla pioggia. Ora, chiaramente questo non è un modo di affrancare definitivo, ecco perché andrò a realizzare dei blocchi di cemento del peso di 15-20 kg l'uno con barra filettata che sosterranno perfettamente i pannelli nella loro posizione, ma saranno nel contempo anche affrancati al tetto. Andiamo subito a vedere la realizzazione dei blocchi di cemento con barra filettata interna. Per poter realizzare quindi i sostegni dei pannelli fotovoltaici bisogna avere della breccia, del cemento, della sabbia. Questi andranno miscelati all'interno di questo secchio e poi saranno riempiti questi 4 vasi con i relativi perni che saranno in barra filettata. Questi peseranno circa 20 kg l'uno, saranno 4 su quella stringa da 6 pannelli e sosterranno fermamente tutto l'impianto fotovoltaico a pavimento. Ovviamente andremo a piegare l'estremità di queste barre filettate in modo da avere un perfetto ancoraggio sul cemento una volta essiccato. Ed ecco i 4 blocchi di cemento con le barre filettate. Adesso aspettiamo l'essiccazione totale, dopodiché andranno posizionati a sostegno dei pannelli sul tetto. Ecco quindi una soluzione adottata, quella di alzare i pannelli piani di qualche grado, 5 gradi, 10 gradi, a seconda della superficie. Come vedete il tetto non è grande, ci stanno 2 file, allora una l'ho appoggiata al muro, una l'ho messa in terra, ma rialzata con i mattoni che realmente tengono tutto attaccato. Il vento lì ha una forza inferiore. Questo è un mese che sta funzionando, sono arrivati 46 km/h di vento,
non si è mosso nulla e c'è un leggero affrancare anche sul tetto. Quindi in questo modo li abbiamo fissati, li abbiamo messi così e vanno bene estate-inverno con angolazioni diverse. Del resto soluzioni non ce n'erano, perché se avessi alzato di più i pannelli piani sarei andato, soprattutto in inverno, a fare ombra su questi. Allora o non li utilizzavo o mi adattavo a questa soluzione. Ecco perché vi dico, anche voi dovete adattarvi, inventarvi le soluzioni che possono essere attaccato al muro, per terra ma rialzato, e in questo modo, dopo un mese di pioggia con polvere sahariana che cade sempre, quando erano piani c'era un velo di sporcizie varie, così adesso sono costantemente lavati dalla pioggia, perché tutto ciò che cade poi cammina e rimbalza fino a fluire verso l'esterno. Quindi puliti, inclinazione ottima, d'estate fantastico, d'inverno abbiamo un leggero calo di produzione, un buon calo di produzione su questi piani, però se abbiamo tanta superficie possiamo risolvere il problema così. Vi dico un'altra cosa, su questa parete, quindi il muro dove sono appoggiati questi, io ne metterò altri attaccati alla parete. Perché? Perché questi sono una via di mezzo che va sempre bene estate-inverno. Questi in estate sono fantastici, ma questi dritti così, quando il sole passa basso, questi sono anche potenzialmente meglio di questi qua, perché ricevono il sole, soprattutto nei 2 mesi dicembre e gennaio, lo ricevono dritto, perché sono così attaccati al muro. Ecco che allora, mettendo i pannelli sul muro, mettendo i pannelli inclinati e mettendo i pannelli con un poco angolo, con un 10 gradi di angolo per terra, ho l'ottimizzazione totale del sole estate-inverno. Qualche pannello in più, un regolatore di carica in più, ma una produzione abbastanza alta. Del resto, qua, che è un impianto, io ho anche il tetto, ma qui volevo fare questo video, qui che ho poco tetto, è la parete, eccetera, che facciamo? Allora, questa può essere una soluzione. A tutti voi ragazzi, l'invenzione di cosa fare sul vostro tetto, sul vostro terreno, sul vostro garage, sulla vostra pensilina, sul vostro balcone, bisogna ingegnarsi. L'importante è sapere che la massima produzione è al sud, inclinato verso il sole, quindi con 35 gradi circa, parliamo del centro Italia, e che siano poi costantemente liberi da ombre di piante o di altre case che avete intorno a voi. Andiamo avanti ragazzi. Questo è quello che dicevo in studio, avremo i pannelli per terra con una certa angolazione, perfetti per l'estate, avremo questi che sono una via di mezzo, fissa estate-inverno, e poi guardate sul muro la possibilità di posizionare anche tanti pannelli che saranno invece idonei per il periodo invernale, dove andremo a posizionare i pannelli che prenderanno il sole nei periodi peggiori, cioè dicembre e gennaio, in maniera però perpendicolare, perché il sole sarà molto basso. E questo, quello che dicevo in studio, il posizionamento di questi pesi, di questi blocchi con barra filettata, saranno 4 che bloccheranno i pannelli all'angolazione che stabilirò, eventualmente anche tagliando la barra filettata. In questo modo si avrà una posizione angolare, ovviamente dovrà rispettare le ombre e quindi non dovrà andare a incidere, soprattutto nei periodi autunnali e invernali, su questi pannelli posizionati a muro. Anche se so che avete perfettamente capito, sapete che su questo canale si usa questa lavagnetta a volte per fare dei grafici che sono utili a tutti, soprattutto coloro che sono meno esperti. Io ho raffigurato qua i pannelli posizionati per terra con una piccola angolazione. Poi avete capito immediatamente, ci sono questi appoggiati alla parete, cioè appoggiati al muro intorno ai 30-35 gradi, e poi ci sono questi appoggiati proprio al muro, verticali. Ora, il sole cosa colpirà? È molto semplice ragazzi, quando è estate e il sole è molto alto, colpirà questi pannelli in maniera perfetta. Parliamo del mese di giugno-luglio, e questi saranno colpiti in maniera angolare dal sole, vedete? C'è un angolo diverso, significa che renderanno meglio in questo periodo dopo il 21 giugno col solstizio, renderanno meglio questi. Poi nei periodi intermedi si passerà a questi, quindi parliamo di una stagione che può essere la primavera inoltrata piuttosto che l'autunno, e quindi questi sono quelli che vengono definiti un po' universali, un posizionamento per sempre. Quindi vedete che abbiamo un privilegio qua quando il sole è alto, ma quando il sole si abbassa saranno perpendicolari questi,
e invece questo prenderà il sole già in maniera angolare. Quindi la resa è diversa tra estate, primavera e autunno, ma è per quello che avendo superficie e avendo quest'obbligo, perché non abbiamo possibilità di metterli tutti nella stessa posizione, sfrutteremo con più pannelli e qualche regolatore in carica, uno o due in più, a seconda dei pannelli che volete mettere, avremo queste due ottimizzazioni. Ora, in estate, questo pannello in piena estate riceverà il sole veramente con un angolo veramente stretto, quindi produrrà poco. Ma che dire in inverno, quando il sole invece è veramente basso? Vedete che qua questo pannello riceverà il sole quasi in maniera perpendicolare. In certi momenti, a seconda se siete leggermente a sud-est o sud-ovest, addirittura potrà arrivare anche in maniera ancora più perpendicolare. Questo avrà un angolo basso, vedete? E questo addirittura in inverno un angolo molto poco producente. La somma di questi tre, sull'esempio di tetto che vi ho fatto vedere, che l'ho costruito apposta questo video per farvi vedere le tre posizioni, tutte e tre che possono essere molto vantaggiose, nel contempo molto svantaggiose. Quindi andrete voi a combinarle, a utilizzarle in funzione di quello che avete. Ragazzi, se avete la falda è questa, se avete il tetto piano è questo, se avete il muro è questo. Del resto vi sono oramai a livello architettonico tanti edifici che utilizzano rivestire quello che è il cappotto di protezione termica anche di pannelli, perché comunque, avendo questa vasta superficie, vanno a ottimizzare tutto questo muro con pannelli che in inverno produrranno molto, in estate meno. Andiamo avanti. Una cosa molto importante è che tutti i cavi che passeranno dovranno essere introdotti all'interno di queste canaline, di questi corrugati, in modo che siano protetti dai raggi solari, dalle intemperie, perché nel tempo potrebbero seccare e screpolarsi o addirittura rompersi le plastiche che rivestono, le gomme che rivestono tali cavi. Ed ecco ragazzi che dai pannelli scende il positivo e il negativo, ovvero 4 positivi e 4 negativi, ed entrano nel quadro fotovoltaico che avevate già visto. I 4 cavi neri, i 4 rossi entrano, passano dai fusibili, poi vanno nello scaricatore e nel magneto-termico. Permettetemi ragazzi, il momento più bello quando realizzate un impianto fotovoltaico è esattamente questo: on. Barra equipotenziale positiva, barra equipotenziale negativa, e passando dai fusibili allo scaricatore di sovratensione al magneto-termico l'impianto è perfettamente funzionante. Vedete i cavi da 6 mm quadri usati per portare la corrente positiva e negativa dai pannelli diventano poi ovviamente 25 mm quadri. Quindi la somma di questi 4 cavi entra poi nel regolatore di carica. Ed ecco l'impianto terminato ragazzi. Adesso andiamo praticamente a goderci la corrente. Adesso andiamo ragazzi a goderci la corrente gratis. Avete visto? Cavi da 6 mm quadri in base alla distanza erano circa, il più lontano poteva essere 8 metri, e quindi in base ai calcoli che vanno fatti, non si scelgono i cavi a caso, lì si arrivava con i 6 mm quadri di cavo rosso e di cavo nero. Ovviamente sommando i 4 da 6 mm quadri, dall'ultimo stadio, cioè dal magneto termico, esce un 25 mm quadri che va al regolatore di carica. Questo è un calcolo specifico, non va bene per tutti. Se mettete tanti pannelli il calcolo sarà diverso, se siete più lontani il calcolo sarà diverso. Quindi il calcolo dei cavi, della dimensione in base alle lunghezze è importante. Io, come dico sempre, propongo anche i webinar, che sono queste 2 ore dove stiamo insieme su videoconferenza a 4 occhi, per andare a capire quale può essere la vostra pianificazione. Se volete fare un webinar contattatemi su Messenger, lo dico sempre sui video, e in questo modo possiamo organizzarci per fare questo videocorso di 2 ore
a un costo modesto con un contributo su PayPal e andiamo a vedere specificamente la vostra pianificazione, cosa volete fare, risposte alle domande, cultura generale, tutto ciò che può essere inerente fotovoltaico, l'eolico, l'idroelettrico, che partiranno anche lì i video successivi. Sembra facile, ma non è facile, però non è difficile. Chiaramente è corrente, quindi avvaletevi sempre di esperti, chiedete al vostro elettricista piuttosto che all'impiantista se non siete in grado di produrre la vostra corrente, perché ci sono le proprie pericolosità. Bene, abbiamo visto, piazzato i pannelli, fissati al muro, ancorati, mattoni bullonati, abbiamo messo pannelli inclinati, gli altri sul muro, gli altri li metteremo sulla parete e abbiamo 365 giorni di corrente se c'è il sole. A volte mi fanno domande un po' simpatiche gli amici del canale: e se non c'è il sole? Io rispondo: se non c'è la benzina nella macchina? Sì, ma la paleolica, se non c'è vento? Ovvio. È per quello che io dico, prima di essere off grid, valutate ad esempio un inverno, un anno e mezzo di esperienza allacciati alla rete, che userete solo nei momenti necessari. Sicuramente grande riduzione di bolletta o quasi azzeramento, dove pagherete i fissi, il canone RAI. Io ad esempio qua adesso è un mese che qui in Abruzzo, dove risiedo io, sta facendo sole, ha fatto anche un po' di nuvole eccetera, però io già in un mese ho sviluppato centinaia di kilowattora, quindi sono veramente contento di questo impianto. Questo è il numero 8. Nel numero 9, ragazzi, vi invito a seguirlo perché di tutto questo impianto stiamo andando verso la culminazione, cioè nel numero 9 guarderemo tutti i settaggi delle PEVER, i settaggi del BMS, i collegamenti della batteria, ci sono tante cose legate a tutti gli aspetti tecnici che poi alla fine sono anche i più difficili da realizzare e vorrei che prestaste attenzione al video 9 perché è un video molto tecnico. Il 10 sarà la chiusura di questi video dove ci sarà anche la presentazione della paleolica montata, funzionante, che è già funzionante da un paio di settimane, vento permettendo, ho già fatto diversi test eccetera. Poi sulla paleolica partiranno dei video mirati, saranno circa 3 o 4 dove ci sarà proprio tutto il dettaglio che segue l'installazione, la configurazione e il progetto che ho fatto per trasformare l'energia della pala eolica idonea per le litio, perché non possiamo fare come si faceva con le piombo, le litio sono più potenti ma delicate. E ci vediamo al prossimo video. Iscrivetevi al canale se è vostro piacere farlo. Alla prossima!